Ciao a tutti ragazzi, in questo video vi spiegherò come aumentare il FOV in Modern Warfare 3 per PC. Prima di tutto voglio dire che questo qua è solo per PC e ci tengo a ribadirlo. Per farlo andate sul vostro browser, in questo caso Google Chrome, andate sul link che vi lascerò in descrizione e riuscirete ad arrivare a questo sito. Da qui premete qui e vi scaricate un file RAR. Che voi lo scaricate e trovate appunto questo file RAR, lo aprite, trascinate sullo schermo il Modern Warfare 3, insomma, avete capito, no? Questa applicazione è una volta aperta vi spia questa finestra che in questo caso a me mi crashava, e se nel caso in cui vi crasha anche a voi, continuate a farlo fino a quando riuscirete. Poi avviate Start Game e vi ritroverete qui in questa schermata di Modern Warfare 3. E adesso qui siamo in una partita privata. Ok, a questo punto andiamo su scemo, c'è una classe e come potete vedere il nostro FOV è aumentato. Infatti ci troviamo più lontani dell'arma, avete notato, no? E questo qua voglio dire che è importante perché con il FOV normale può causare danni alla vista, quindi se potete farlo è meglio farlo. Posso dirvi che fino adesso questo qua non è stato ancora patchato, quindi funziona, al momento funziona e è utilizzato fino a quando funziona. E nient'altro ragazzi, ah sì, non portatelo più avanti a 80, massimo 85, perché poi può dare fastidio agli occhi, almeno a me mi dà fastidio, poi non so voi. Poi nient'altro da dirvi, nient'altro. Ci tengo a dirvi di lasciare un bel mi piace, di chiedervi di lasciare un bel mi piace se non avete fatto iscrivervi, perché questo mi stia costato, scusate, mi è costato tempo per trovare questa cosa, insomma, questa applicazione. Non vi ho detto che premendo i tasti più e meno del tastierino a destra della tastiera potrete aumentare e diminuire il FOV in tempo reale, ecco. E con il tasto asterisco invece di portarlo a 65, ovvero quello standard. E con questo ho detto tutto, ragazzi. Spero che vi possiate divertire con questo tutorial, insomma, con questa applicazione. E niente, ragazzi, bella.